Già ira dritta in su la fiamma e quieta per non dir più, e già da noi s'ingia, con la licenza del dolce poeta, quando un'altra che dietro a lei venia, ne fece volger gli occhi alla sua cima per un confuso son che forn uscia. Come il bue cicilian che mugghiò prima col pianto di colui, e ciò fu dritto, che l'avea temperato con sua lima, mugghiava con la voce dell'afflitto, sì che, con tutto che fosse di rame, pure il pareva dal dolor trafitto. Così, per non aver via né forame, dal principio nel fuoco, in suo linguaggio si convertia alle parole grame. Ma poscia che ebber colto lor viaggio su per la punta, dandole quel guizzo che dato avea la lingua il lor passaggio, udimmo dire: «O tu a cui drizzo la voce, e che parlavi mo lombardo, dicendo: "Istratem va più non t'addizzo", perch'io sia giunto forse alquanto tardo, non t'ingresca restare a parlar meco, vedi che non incresce a me, e ardo. Se tu pur mo in questo mondo cieco, caduto sei di quella dolce terra, latina ond'io mia colpa tutta reco, dimmi se romagnuoli han pace o guerra, ch'io fui di monti la intra Urbino e il gioco che di Tever si disserra». Io era giuso ancora attento e chino, quando il mio duco mi tentò di costa, dicendo: «Parla tu questi in latino». E io che avea già pronta la risposta, senza indugio a parlare, incominciai: «O anima che sei laggiù nascosta, Romagna tua non è e non fu mai, senza guerra nel cuor dei suoi tiranni, ma in palese nessuna or vi lasciai. Ravenna sta come state molt'anni, l'aguglia da polenta la si cova, sì che cervia ricopre quei suoi vanni. La terra che fe già la lunga prova e di Franceschi sanguinoso mucchio sotto le branche verdi si ritrova. E il mastin vecchio e il nuovo da Verrucchio che fecer di montagna il mal governo, laddove soglion fan i denti succhio. Le città di Lamone e di Santerno conduce il lioncel dal nido bianco che muta parte dall'estate al verno. E quella cui il savio bagna il fianco, così com'ella si è tra il piano e il monte, tra tirannia si vive e stato franco. Or chi sei, ti prego, che ne conte? Non esser duro più ch'altri sia stato, se il nome tuo nel mondo tegna fronte». Poscia che il fuoco alquanto ebbe rugghiato al modo suo, l'aguta punta mosse di qua di là e poi di cotal fiato: «Si credesse che mia risposta fosse a persona che mai tornasse al mondo, questa fiamma staria senza più scosse. Ma però che giammai di questo fondo non tornò vivo alcun, si odo il vero, senza tima d'infamia ti rispondo. Io fui uom d'arme e poi fui cordigliero, credendomi sicinto fare ammenda, e certo il creder mio venia intero, se non fosse il gran prete a cui malprenda, che mi rimise nelle prime colpe, come quare voglio che m'intenda. Mentre ch'io forma fui d'ossa e di polpe che la madre mi diè, l'opere mie non fur leonine, ma di volpe. Gli accorgimenti e le coperte vie io seppi tutte, e si menai lor arte che al fine della terra il sono uscie. Quando mi vidi giunto in quella parte di mia etade, ove ciascun dovrebbe calar le vele e raccoglier le sarte, ciò che pria mi piacea allor m'increbbe, e pentuto e confesso mi rendei.
ai miser lasso, e giovato sarebbe. Lo principe di nubi farisei, avendo guerra presso a Laterano, e non con Saracini né con Giudei, che ciascun suo nemico era cristiano, e nessuno era stato a vincere Acri né Mercatante in terra di Soldano. Né sommo ufficio né ordini sacri guardò in sé né in me quel capestro che solia fare i suoi cinti più macri. Ma come Costantin chiese Silvestro dentro Siratti a guerir della lebbre, così mi chiese questi per maestro a guerir della sua superba febbre. Domandommi consiglio e io tacetti perché le sue parole parverebbe. E poi ridisse: tua guarna sospetti, finor t'assolvo, e tu mi insegna a fare sì come Penestrino in terra getti. Lo ciel possio serrare e disserrare, come tu sai, però son due le chiavi che il mio antecessor non ebbe care. Allor mi pinser gli argomenti gravi, la del tacer mi fu avviso il peggio, e dissi: padre, da che tu mi lavi di quel peccato vio mo caderteggio, lunga promessa con l'attender corto ti farà trionfar nell'alto seggio. Francesco venne poi, com'io fu morto per me, ma un di neri che rubini gli disse: non portar, non mi far torto, venirsene dei giù tra i miei meschini, perché diede il consiglio a Fraudolente, dal quale in qua stato li sono accrini, ch'assolver non si può a chi non si pente, né pentere volere insieme puossi, per la contraddizion che non consente. O me dolente come mi riscossi quando mi prese dicendomi: forse tu non pensavi ch'io loico fossi. Amminos mi portò e quelli attorse 8 volte la coda addosso duro, e poi, perché per gran rabbia la si morse, disse: questi è re del fuoco furo, perché io laddove vedi son perduto, e si vestito andando mi rancuro. Quando egli ebbe il suo dir così compiuto, la fiamma dolorandosi partio, torcendo e dibattendo il corno aguto. Noi passan oltre io e il duca mio, su per lo scoglio e infino in sull'altr'arco che copre il fosso in che si paga il fio a quei che scommettendo acquistan carco.